58 anni e sentirli tutti uno per uno. 58 anni che sembrano 158 per quante ne ha passate in una sola vita. Il 30 ottobre a Napoli è un po' come un secondo Natale, e scusate la blasfemia, a Napoli molto semplicemente il 30 ottobre è il giorno in cui è nato Diego Armando Maradona. 1960, Lanús, periferia di Buenos Aires. L'infanzia a Vicia Fiorito, l'Argentinos Juniors e poi il Boca, il viaggio intercontinentale per Barcellona e infine l'approdo a Napoli. Fare la biografia di Diego ai napoletani è esercizio sterile, ogni tifoso conosce vita e soprattutto miracoli del Pibe d'Oro, prima, durante e dopo quegli incredibili 7 anni a Napoli, sì, anche dopo, soprattutto dopo. Maradona e il Napoli sono rimasti legati da un filo indissolubile che da amore sportivo si è trasformato in leggenda, una passione che trascende ogni evento di cronaca, ogni sbaglio che l'uomo Diego può aver fatto nella sua vita. Sbagli che, è bene rimarcarlo ogni volta, hanno sempre fatto male a se stesso prima che agli altri. Sbagli che lo accomunano a tanti personaggi del presente e del passato. Pittori, scultori, attori, scrittori, musicisti, persone che con i loro eccessi, nel bene e nel male, sono testimoni dell'eccezionalità dell'arte. Napoli lo ama e lo ha capito più di chiunque altro e gliel'ha dimostrato con la tanta letteratura a lui dedicata. Murales, libri, video, canzoni e quella festa dello scorso anno, il Maradona Day, quando Diego, cittadino di Napoli, lo è diventato anche ufficialmente. Non che ce ne fosse bisogno. La Specie parte il tiro, rete! Rete! Maradona ha segnato! Magnifico calcio di punizione da parte della formazione napoletana! Il Napoli è passato in vantaggio! Il gol. il gol, sì. Il colore è azzurro per tutta la gente di Napoli. Buon compleanno, Diego, ti vogliamo bene. Napoli.